Non voglio fare la guastafesta. Una birra non mi farà male, no? Non è grandicella? Non puoi popparla! Poppala! Poppala! Hai mai camminato sui trampoli? Non è un granché. Già, è da un po' che me lo dici. Ehi, perché la gente si preoccupa delle cose? C'è sempre un lieto fin... Bandetto! Sogni d'oro, mio angelo brillacchiune. Non sono in condizione di guidare. Aspetta! Non devo ascoltarmi! Sono sbranzo! Ok, ok! Ricorda le regole del bere e del guidare. Guida ad agio, ma non troppo. Bevi Coca-Cola per tenerti sve... Ma che caglio! Ottimo lavoro! Pilota automatico! Siamo già a casa! Tra un minuto, cara! Oh mio Dio! Se mi beccano di nuovo sbronzo, mi tolgono la patate! E per affittare i pattini, che documento userò? Sì! Perdi in cibacco, qui c'è odore di birra. Con l'attoria del diavolo! Non lo chiamavi così alla festa di Natale? Ma boh, non ne parliamo più, comissà? Va, ronrocarle. Femmana, tu sei una mala femmana. Oh no, adesso finirò in carcere, finirò in carcere, in carcere, finirò in galera. Cos'è stato? Forse c'era qualcun altro e forse questo qualcun altro si farà avanti dicendo di essere il vero colpevole. Con questo ho toccato il fondo. Ciao, ho pagato la cauzione tesoro, presto sarai libero? Non posso credere di aver guidato a sbronza. Però ci credi, non è vero? Non so più cosa credere papino. Brava la mia bimba. Ah, portami a casa. Dov'è tua moglie, Homer?